Sto lottando per avere questa tastiera da prima di Natale, un sacco di ritardi. È la Neo, in questo caso è il formato 70. Ho tribolato così tanto per questa tastiera che non ho neanche idea di che colore mi abbiano mandato. Qui abbiamo la PCB e i foam, due plate FR4 e policarbonato. La colorazione è nera grigia? Non so capire se è un nero o un grigio, no, dovrebbe essere il nero, no, è nero, nero. Andiamo a spellicolarla, che voglio farvi vedere una particolarità comunque di questa tastiera. Per riuscire a gestire questo spazio aggiuntivo del 70%, hanno proprio separato la tastiera in due con questa parte che è magnetica, si toglie, e qui abbiamo lo slot dell'alloggiamento per installare la PCB aggiuntiva. E cosa estremamente particolare, tutte le connessioni della tastiera sono con questi connettori magnetici. Secondo me sono una soluzione incredibile e per il prezzo della tastiera sono tantissima roba.